Copia l'urgenza più. Intanto grazie per quello che sta dicendo. Due cose in particolare ho notato. Ha detto che nel DNA di intesa c'è il voler avere persone per bene. Seconda cosa che ha detto è che questo territorio potrà recuperare con il, diciamo così, il flop delle due banche locali più facilmente che in altri territori. Quanto può aver pesato non avere abbastanza persone per bene in queste due banche e quanto tempo questo territorio, per quanto valido, potrà superare un flop economico che si aggira intorno a una manovra finanziaria. Non c'è dubbio che l'importo qui dell'impatto è un importo significativo. Non c'è dubbio che questo sia significativo, ma lo ripeto, io sono convinto che il potenziale è talmente elevato che io non vedo dei tempi lunghi nel recupero delle condizioni dell'economia reale. Poi è chiaro che purtroppo un investitore, un depositante che ha perso i suoi soldi, quello rimarrà con una ferita che durerà non poco. Però dal punto di vista dell'impatto sull'economia reale io sono convinto che i tempi possono essere tempi abbastanza rapidi. Poi sulle persone per bene io ritengo che nella nostra banca ci sia un DNA di essere persone che fanno quello che fanno in banca quando fanno a casa. Io interpreto il mio mestiere di amministratore delegato come quello di capo di una famiglia di 100.000 persone in cui io cerco di fare in modo che tutti quelli che sono all'interno della famiglia possano avere la loro soddisfazione. Per questo che avendo in banca 4.500 esuberi potenziali abbiamo fatto un piano di impresa per riassorbire questi esuberi, proprio come si lavora in ambito di una famiglia in cui ci sono delle difficoltà, si cerca di fare in modo che tutti possano contribuire. Questo ha portato attraverso la motivazione delle persone a sentirsi parte di un progetto che riguarda il senso di appartenenza all'orgoglio, che queste persone sono state capaci di generare ricavi tali da sostenere la loro occupazione all'interno dell'azienda. Quindi se in altre banche persone per bene o persone per bene, io francamente su questo non mi sento di commentare. Certo, ritengo veramente incredibile quello che è successo in queste banche, cioè, ritengo veramente una cosa incredibile.